Che c'è, vi siete persi? Vabbè, visto che siete qua, bentornati sul mio canale. Allora, oggi parliamo di computer. Siccome è già passato tanto tempo dall'ultima volta che faccio un computer nuovo, è arrivata l'ora. Perché quello attuale diciamo che è abbastanza datato. Quindi quest'anno ho deciso di rifarmi il computer nuovo e adesso prenderò pezzo per pezzo e su ogni componente farò una piccola panoramica e un unboxing e anche l'assemblaggio, quindi facciamo un PC assemblato insieme e man mano che prenderò i componenti farò queste cose qua. Non prendetela come guida perché ci sono già un sacco di tutorial su internet, andate a cercare quelli lì che sono fatti anche meglio dai professionisti. Io non sono un professionista del settore, quindi diciamo che io lo faccio più che altro per passione, perché da più di 30 anni che uso il computer e quindi lo faccio diciamo per uso personale, però vi voglio far partecipe del montaggio di questo computer. Allora, le caratteristiche che deve avere questo computer, diciamo che deve essere veloce, più che altro nel montaggio video, quindi quando devo fare qualche montaggio non ci devo aspettare una giornata, ma deve essere abbastanza svelto. Poi deve avere le porte veloci verso l'esterno, ovvero le porte diciamo dietro come interfaccia. Deve avere almeno un paio di porte da 10 gigabit per poterci magari collegare un telefono veloce oppure anche qualche SSD esterno per fare un trasferimento veloce di file. E poi niente, eventualmente magari vedrò di montarci anche una scheda video abbastanza buona, anche se non sono un giocatore, diciamo che se voglio provare qualche gioco deve avere comunque delle buone prestazioni, comunque sia un PC generico che riesce bene o male a fare egregiamente un po' tutti i lavori. E poi niente, un'altra cosa che mi interessa è che non deve fare troppo rumore, e quindi vedrò come organizzare il sistema di raffreddamento per avere diciamo il PC abbastanza silenzioso, anche se è quasi impossibile perché ci sono comunque sempre delle ventole che girano e poi lì vedrò come organizzarlo. Un altro aspetto che mi interessa è il consumo. Non deve consumare troppo, nel senso deve avere un buon equilibrio tra le prestazioni e il consumo di corrente, ovvero cercherò di trovare dei componenti che abbiano delle buone prestazioni con un consumo abbastanza ridotto di corrente, che non pesi un po' troppo sulla bolletta, diciamo. E niente, adesso faremo una veloce panoramica del primo componente, che è il case, che vedete anche qua di dietro. E niente, dopo un po' di ricerca ho tenuto d'occhio due modelli. Ah, un'altra cosa che mi sono dimenticato, questo PC qua deve essere di fascia media, diciamo, quindi non proprio low cost, una cosa a metà via, una fascia media, medio-alta anche su alcuni componenti. Magari mi concentrerò molto sul processore, che è la cosa che mi interessa di più per fare i montaggi, queste cose qua. E quindi niente, adesso partiamo dal primo componente, che è questo case qua. Avevo tenuto d'occhio due modelli che erano il Corsair 100R, magari se vi interessa possiamo darci un'occhiata veloce.
Allora, €100. Vediamo. Ecco questo qua. Ho tenuto d'occhio questo qui, che diciamo che è un bel case, corrisponde anche bene o male alle caratteristiche che deve avere quello che mi serve, ovvero deve essere forato in alto per mandare fuori, diciamo, l'aria calda in eccesso, deve avere il foro anteriore per metterci un masterizzatore, perché io ancora lo utilizzo, anche se poco, però lo utilizzo, e deve essere in formato ATX, quindi deve avere una buona reazione all'interno, e deve avere un design abbastanza classico. Niente di speciale, insomma, deve avere una forma abbastanza liscia, anonima, diciamo. E uno dei case che avevo tenuto d'occhio era questo qua. Però una cosa che poi ho notato dopo è che questo case qua, diciamo che come sistema di ventilazione non è un granché, nel senso, in alto si può mettere solamente una ventola oppure un radiatore. Anche dietro, vabbè, dietro ci va una ventola classica, normale. E invece nella parte frontale si possono mettere due ventole, oppure o due ventole da 140 o 3 da 120, oppure un radiatore di due diverse misure. Però guardandolo così ho notato che comunque è molto verticale e sinceramente non mi piace questa forma qua, guardandolo di profilo. E quindi dopo un po' di ricerca ho trovato un altro case, che è il Cooler Master Box NR600, che lo fanno in due modelli, uno con il foro anteriore per il masterizzatore e uno senza. E niente, bisogna comunque sempre guardare il codice prodotto per trovare, diciamo, il prodotto che stiamo cercando, quello giusto. Adesso andiamo un attimo sul sito della Cooler Master, facciamo una panoramica del case. Allora, mid-tower, allora, il modello è questo qui, Masterbox NR600 with ODD, che starebbe a dire con disco ottico di lettura frontale, che sarebbe questo foro qua. Il codice prodotto, che è quello che ci interessa comunque, è questo qui. Bisogna sempre guardare il codice prodotto per non sbagliarsi quando si fa l'acquisto. Adesso andiamo a vedere. Allora, niente, qui c'era una piccola presentazione, delle caratteristiche, design minimalistico, c'ha il vetro temperato di fianco, si possono mettere molti dischi SSD oppure meccanici, si può mettere una cuffia nella parte superiore perché c'è un jack, ci possono mettere molte ventole, il radiatore, e poi fa vedere che praticamente fa vedere in primo piano cosa si può mettere dentro.
Allora, il case è questo qui, adesso lo guardiamo anche meglio da vicino. Questi sono i modelli. Quello che ho scelto io è quello il foro per il masterizzatore. L'aspetto è questo qua. Poi qui fa vedere dove si possono mettere gli SSD. Qui se ne possono mettere 3 su questo piano qua. Praticamente 2 dietro anche di SSD, poi si possono mettere 3 dischi meccanici qua e altri dischi qua dietro, insomma c'è un bello spazio. Poi vabbè, qui ci va l'alimentatore, qui c'è il foro perché praticamente questo foro qua serve per l'eventuale radiatore da mettere all'interno, e all'esterno si possono mettere le ventole, ma credo che comunque se non si mette il radiatore si può mettere anche la ventola all'interno, quello dopo lo guarderemo meglio. Poi niente, qui ci va la scheda madre in formato ATX, micro ITX oppure anche mini ITX, ma tanto io comunque prenderò un formato ATX. Ci possono mettere, adesso vediamo anche se c'è, allora qui fa vedere. Qui c'è il jack per le cuffie, per l'eventuale microfono, credo che sia combinato. Poi ci sono 2 porti USB che saranno 3.0 credo. Poi c'è il tasto di riavvio e il tasto di accensione e spegnimento. Poi qui come supporto per le ventole fa vedere che praticamente si può mettere una ventola da 120 dietro, e sopra in alto si possono mettere 2 ventole da 120 o 2 da 140, e frontalmente invece si possono mettere 3 da 120 o 2 da 140 mm. Poi c'è anche il supporto per il radiatore, e si possono prendere diverse misure che sono queste qua. Comunque dopo se vi interessa andate a vedere direttamente sul sito. E qui fa vedere che come scheda video si possono mettere quelle da massimo 41 cm, e questo qui è invece il dissipatore per il processore, che si può mettere massimo di 166 mm, cioè 16 cm e 6. Poi come alimentatore, l'alimentatore deve essere lungo massimo 18 cm. E qui vabbè, fa vedere un po' un PC assemblato, tutto con le lucine, RGB e tutto quanto, ma diciamo che non è il mio caso perché non andrò a mettere delle ventole con RGB e cose del genere perché non mi interessa. Io guardo più che altro le prestazioni, l'estetica, diciamo che la mettiamo anche in secondo piano, ecco. Poi vabbè, se ci sono dei componenti che hanno gli RGB che magari hanno lo stesso prezzo, pazienza, però non li vado a cercare di proposito. Qui c'è un filmato che adesso andiamo a vedere, che è quello di presentazione del case.
Ok, allora, qui dopo vediamo il codice prodotto, che è quello che ci interessa, ci sono le varie misure, le varie caratteristiche. Comunque questo qui corrisponde perfettamente alle caratteristiche che secondo me un case buono deve avere. Io più che altro lo cercavo con le ventole da 20 cm, però diciamo che i case con le ventole da 20 cm, a parte che sono poi di fascia alta che costano molto, hanno un prezzo molto alto. E oltre a questo non esistono, almeno io non ho trovato che avesse comunque le ventole da 20 cm e il foro anteriore per il masterizzatore, perché ormai sembra che non vada più di moda, perché ormai si fa uso di chiavette, dischi esterni, cose varie, c'è poca gente che fa uso del masterizzatore o comunque del lettore ottico. E niente, dopo questa presentazione super fica, adesso andiamo a vedere dal vivo se corrisponde alle mie aspettative. Quindi andiamo a fare l'unboxing. Allora, il case è questo. All'interno ci ho trovato questo qui che fa vedere gli accessori che contiene. Fa vedere un po' come si montano i pezzi, i vari componenti, le ventole, il radiatore, eccetera, eccetera. Insomma, per chi non è pratico è molto utile. Poi oltre a questo c'era informazioni sulla garanzia. Adesso vediamo cosa c'è dentro. Allora, qui c'è il foro per il masterizzatore. Vediamo. Qui c'è la ventola da, questo sarà 120 o 140, forse da 140, questa è da 140, se ne può mettere un'altra sotto qui. Qui ci va il masterizzatore e così di fianco. Qui il vetro temprato. Questo è l'interno. Qui c'è un'altra ventola da 120 e come abbiamo visto prima si possono mettere 1, 2, 3 hard disk. Qui ci va la scheda madre, in alto si possono mettere due ventole, oppure il radiatore, davanti uguale, e poi la parte sopra fatto così, il jack per le cuffie e poi il microfono, penso che sia combinato, comunque da verificare. Due porti USB 3.0, tasto di avvio e tasto di accensione. Adesso vediamo anche dietro. Ci sono i vari cavetti, vediamo cosa c'è dentro.
Allora, qui ci sono le varie viti per gli SSD e i dischi meccanici. Hanno messo anche delle fascette per fissare i cavetti che non fanno mai male. Qui c'è la cavetteria per le porte sopra, qui c'è la ventola, questo è per le spie, questo per l'audio, questo sempre per l'accensione. Poi qui cosa c'è? Questo è uno sdoppiatore, qui c'è uno sdoppiatore di corrente per le ventole. Ok, qui si possono mettere i dischi meccanici, qui altri due SSD, qui ci va l'alimentatore. Dato che gli farò un sistema di raffreddamento dedicato, adesso quelle ventole che ci sono montate quelle di default gliele tolgo. Lordship says a few words to the general Pope. Wait. Man, I don't know what to say. And I'm like, what more can I say? What more can I say? If green's the color of your money, then put that broccoli in my plate. I've been working really hard and giving y'all niggas a reason to hate. Got a meeting with success, don't waste my time, I can't be late. Now, never terminating haters. Started in the bleachers, now we falling like the lakes. Back up on the scene, repping for my team. Ripping up the industry, I'm on that Wolverine. Per chi volesse saperlo, le ventole che c'erano montate prima, che sono due ventole da 120, quindi quelle più piccole, diciamo, che si possono montare. Mic in my hand, but damn, but more cannot. Royalty, so I'm away forever in your
smoking these rappers like tobacco stuffed in a cigarette. Like you can't be the man. Understand? Fly like Peter Pan. Baby, almost I hope you get the picture on Instagram. So yeah, what more can I say? You listening to a monster, no beats by Dre. I've been patiently watching the throne, but I'm no Kanye. Cause good music's an understatement, I get better by the day. So how could you not know this? I'm gifted like Christmas stocking. They call Devo dire che mi ha sorpreso un pochettino questo case perché ha le misure abbastanza ridotte, infatti volendo si può mettere anche sulla scrivania piuttosto che per terra, come magari di solito si fa con i case ATX. Questo qua ho visto che è molto piccolino, diciamo, di dimensione molto ridotte, sta sotto i 50 cm, mi pare 48 sia di profondità che di altezza. Comunque niente, questo qui al momento dell'acquisto costava diciamo circa 88 euro. Io l'ho pagato circa 88 euro con la spedizione compresa. Comunque adesso vi lascerò in descrizione sia il link al sito della Cooler Master che dove l'ho comprato. E niente, per questo primo episodio direi che siamo a posto, nel senso che adesso devo prendere il sistema di raffreddamento e farò una seconda parte.